Partiamo, partiamo. Perchè mi spiego così? Scusa, Alessia, devi far fare la convergenza al tuo armadio. Cioè, siamo andati molto oltre gli anni Ottanta. E ti ho detto che il mio armadio è magico. Non è magico, è sbagliato, è diverso. No, è che ti porta lui dove vuole. Ci siamo le gemelline Kessler. Sembriamo le gemelline di Shining. Guardati, che carina. Io sono il mago G, veramente. Vabbè, comunque, Alessia. Non sono pronta. No, non sono pronta, ma diciamo che... Dobbiamo fare qualcosa. Il mio coraggio. Lanciamo la musica. Facciamo partire una musica, proviamo a dimenarci come se... Sei una donna coraggiosa, Jackie. No, senza dignità più che altro. Ma bene lo stesso. Musica! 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 Lungo il fiume disegnato in cielo Se ne va questo show boat Vola questa super chat Che si chiama Dada Umpa Dada Umpa Dada Umpa Dada Umpa Ce l'hai fatta? Beh, insomma Ce l'ha fatta ragazzi? Questa donna? Ha ballato? Ho avuto il mio ortopedico Con un piede se mi rompo La mia gemella Kessler Ma dove ci ha portato sto armadio? Nel posto sbagliato Adesso possiamo dare Cioè tu continui a condurre conciata così No, cioè dobbiamo tornare nell'armadio Cosa succede adesso? Ce ne andiamo Andiamo da una nuova Grazie Ciao Scusaci eh Grazie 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 Hai sentito parlare Della amistezza Viene appresso Sono non intellettuale Capito Lei fa delle cose così No, no, no Era carino Per Alessia Qualsiasi cosa Hello boys Hello boys Ele no Perché te ne si Oh Diorimidiosissima Volevo arrivare anch'io Volevi farlo con noi Vuoi andare nell'armadio magico Ciao Ciao No, ma stupenda Guarda come sta Guarda come sei bella Beh, facciamo una rosa finale A questo punto Ma ci vuoi insegnare qualcosa? No, non lo so Fammi vedere un passettino Che hai fatto Uno così Na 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 Macello? No, bello No Io non sono valutabile Lo so Perché non hai potuto Perché se no ragazzi Eh ragazzi Lei ti fa Avreste potuto vedere Roba seria La Paris in conconto Insomma Un'irrigidita Allora Molto bene ragazzi Io direi che vado a chiudere Con un bel asse Quell'armadio Eh? Vuoi andare Così Così non possiamo entrare più No Drusilla È il mio armadio dei ricordi Le trasformazioni Poi una trasformazione anche te Con noi Dai Sì Un'ora Un'altra volta Se vuoi Non ci puoi insegnare dei passi Wow Wow Com'è? Com'è? Convincente Trova questo Hello boys Traversando tutto lì Linoise Valicando il cene Sì Senza stanno Fin E' arrivato già da un po' Credibile Va bene Molto bene Ma Drusilla Ti lasciamo il palco Senti noi ti lasciamo E andiamo via Che ci dobbiamo andare a cambiare Ecco Andatevi a cambiare E io vado di qua Aspetta Drusilla Ciao Drusilla Dove vado? Ciao Ciao Ciao